Sei un morto di fame, sei una persona in particolare bisogno, ti rivolgi ai servizi sociali. Non vai a rubare il pane e la carne ai bambini. Questa è una cosa che proprio non siamo disposti ad accettare o a tollerare. La furia del primo cittadino contro i ladri che da una decina di giorni hanno preso di mira il territorio rubando provviste dagli asili, l'ultimo colpo ieri in tardo pomeriggio alla scuola dell'infanzia di San Cipriano, qualche ora dopo l'uscita dei bimbi, dove oltre a danneggiamenti per riuscire ad entrare hanno rubato un computer, un proiettore ma soprattutto il cibo destinato ai piccoli. Furto grave di per sé ma intollerabile, dice la sindaca, per il principio, il luogo, le difficoltà arrecate alle famiglie che stamattina non hanno potuto mandare i figli all'asilo per permettere che gli spazi fossero risistemati e igienizzati. Quando si va a creare del disagio a delle famiglie che si sono dovute riportare a casa i propri figli, riorganizzare la giornata, magari persone che lavorano, e non è accettabile che ai bambini venga privato di poter andare nella loro scuola, di poterlo fare con tranquillità e di doversi anche addirittura vedere sottratto il cibo, perché di fatto buona parte di ciò che è stato sottratto, che è stato rubato, è cibo. Ma questo allora è un fatto doppiamente inaccettabile. Già una decina di giorni fa avevano razziato la cucina dell'asilo a Musestre, dove oltre ad aver divelto la macchinetta delle merendine per rubare i pochi soldi, erano scappati con delle bistecche e la bistecchiera per cucinarle. Stessa storia anche alla vicina Quarto d'Altino. Intanto proseguono le indagini e la sindaca promette nessuna tolleranza. Sappiamo che stanno girando, abbiamo intensificato i controlli sia di polizia locale che dei carabinieri che tra l'altro giravano nella frazione anche ieri. Tutte le scuole sono allarmate, ma è proprio per di giorno che controllano quando termina l'orario di servizio del personale scolastico per entrare a scuola. Prenderemo ulteriori provvedimenti.